5,4,3,2,1 30, destra 3,2,1, taglia sporca 40, sinistra 4,2,1, corta lascia Sinistra 3,2,1, diventa 3,2,1, si, lascia Arrede, sinistra 4,2,1, in destra 4,2, più corta lascia Arrede, sinistra 3,2, si, in destra 4,2, no In destra 3,2, più, in sinistra 3,2, si, in arrede, destra 3,2, lunga lascia 30, albini, destra, sfiora In sinistra 4,2, in destra 3,2, lunga, tieni In sinistra 3,2, diventa 3,2, 40, sinistri Albini, destra 3, corta 30, sinistra 3, tieni, lunga, in destra 3, più continua 40, sinistra 4, meno no 20, attenzione, sinistra 3, meno gira Destra 3, più Subito sinistra 4, meno sfiora Cento sinistri Destra 3, più no In alle zeppe, destra 3, meno gira 40, sinistra 3, più, due tempi In destra 3, due tempi, lascia poco Destra sinistra, in destra 3, più In arrede, sinistra 4, meno sfiora In destra 5, più taglia Vai Sinistra 3, pieni In destra 3, meno In sinistra 4, meno no Albini, sinistra, meno sfiora 80, destri Arrede, sinistra 4, sfiora In destra 3, corta, lascia poco 30, arrede, sinistra 3, corta, lascia In destra 6 40, sinistra 5, più sfiora In destra, sinistra 4, più taglia Attenzione, destra 3, no Diventa 3, meno In sinistra 6, doppia In destra 4, più Subito sinistra 4, sfiora Per destra 3, per destra 3, sì In sinistra 3, sì Tieni Per destra 3, meno, continua Per sinistra 3, più, no 40, destri Arrede, sinistra 3, meno, sì Per destra 4, più 50, destri Arrede, sinistra 3, meno Per destra 3, meno In arrede, sinistra 3, meno Subito destra 3, più corta In sinistra, sfiora In sinistra, destra per sinistra, sfiora 20, destra, ritardo a poco Sinistra 3, sì In destra 4, meno 30, sinistri Attenzione, destra 3, meno In arrede, destra 3, meno Gira su ponte 30, destra 6 50, sinistri Destra 3, più In sinistra 4, più, lascia Corta 40, arrede, sinistra 3, più, sfiora In destra 4, meno In sinistra 4, più, sì In destra 3, più, sì In sinistra 3 In destra 4, più, corta, lascia In destra 4, più In sinistra 4, meno, sì In destra 3, meno, no Diventa 3, più In destra 3, meno, più Vedi, destra 4, più In sinistra 5, più 40 Arrede, destra 3, meno, gira 30 Sinistra 3, meno, sì In destra 3, meno, no No, vai nel espilinio, vai nel espilinio Iocami Laconella Va, sinistra, sinistra 6 80, sinistri Al cartello destra 4, meno, sì 30 Molta attenzione Sinistra 3, sì 40 40 Sinistri Destra 3, più 80 Destri Molta attenzione al bivio Sinistra 2, più 2, più In sinistra 4, più 100 Ritardo a poco Sinistra 4, meno 80 Sinistri Destra 3, meno, sporca 150 150 Destri Attenzione alla colonna Sinistra 2, subibio 100 Dosso dritto 80 Destra 3, più Sinistra 3, meno 30 Sinistri Destra 2, meno Indosso a sinistra, tieni Indosso a sinistra, tieni Indosso a 4, più 20 Sinistra 3, meno, sì In attenzione S3, meno In al palo Sinistra 2, più Indosso a 3, meno Indosso a sinistra 4, meno Più, ora 20 Destra 3, meno Dosso dritto Indosso a 4, più 30 Indosso a sinistra, tieni 100 Destri Molta attenzione Al palo Sinistra 3, meno No Diventa 3, meno, sì In array Indosso a 2 6 Array Array, destra 2 Sul puntino Stai destro Sinistra 2 In inversione sinistra Sinistra 5, più Indosso a 6 40 Destri Sinistra 4, meno Indosso a 4, più 150 Sinistri Indosso a 3, più Indosso a 4, più Sfiora Indosso a 6 Indosso a 6, in sinistra 4, più Indosso a 4, meno 40 Sinistra 3, più Indosso a 6 80 Destra sfiora Indosso a 4, meno Sì 30 Indosso a 3, meno Gira Indosso a 3, sì 30 Indosso a 3, più Lascia poco Indosso a 3, meno Suddosso 80 Indosso a 4, più Corta Lascia Molta attenzione Shihana, ingresso a destra, due Scambi 30 Sinistra 3, meno Sì Indosso a 4, no Indosso a 3, lunga Lascia 30 Indosso a 4, in sinistra Sfiora, intornante destro 100 Destri Attenzione Sinistra 3, meno Gira 30 Destri Sinistra 3, sì Indosso a 4, più Indosso a 3, più Sì Indosso a 3, suddosso Dopo Lascia poco Indosso a 3, più 100 Destri Sinistra 3, più Corta Lascia 30 Sinistra 3, più 80 Sinistri Attenzione S3, meno Sì Madonna Secondo me Dov'è che siamo andati fuori Sì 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 Grazie a tutti